Ciao, oggi presento la video ricetta dello zucchero roccioso o spongato. Quella ricetta è utilizzata ad esempio per preparare il carbone nero di zucchero, quello che generalmente si regala il 6 gennaio per la festa della Befana. Per la ricetta utilizzerò pochi ingredienti e semplici: zucchero semolato e acqua che cuocerò con l'aiuto di un termometro, e la ghiaccia reale preparata con zucchero a velo, albumi e qualche goccia di succo di limone, che si può colorare e aromatizzare a piacere. Io ad esempio utilizzerò della vanillina come aroma e dei coloranti in polvere, vanno benissimo anche quelli in gel o liquidi. Per quanto riguarda la preparazione del carbone nero dolce, si può utilizzare il colorante aggiungendolo come gli altri nella ghiaccia reale, oppure si può utilizzare il carbone attivo. Il carbone attivo in polvere si può direttamente sciogliere nello zucchero cotto, o altrimenti, come in questo caso, in pastiglie lo si schiaccia prima con ad esempio un batticarne, e la polvere ottenuta la si aggiunge allo zucchero cotto. Come prima cosa, nella casseruola a doppio fondo unisco lo zucchero con l'acqua. Poi cuocio a fuoco lento, aiutandomi con il termometro fino ad arrivare a una temperatura di 145 gradi. Per evitare la formazione di cristalli di zucchero sul bordo della casseruola che potrebbero rovinare la cottura, si bagna il pannello nell'acqua e lo si passa sui bordi. Mentre lo zucchero cuoce, preparo la ghiaccia reale, quindi verso gli albumi nello zucchero, qualche goccia di succo di limone e l'aroma, in questo caso la vanillina. Mescolo bene con la frusta fino a ottenere un composto liscio senza grumi con questa consistenza. Una volta pronta, peso i 35 grammi che mi servono per la ricetta. E questa in esubero la conservo 2-3 giorni in frigorifero, oppure in congelatore coperta con pellicola o in contenitore con tappo ermetico. Aggiungo i coloranti, in questo caso giallo e blu per ottenere un verde brillante, e mescolo. Ho ottenuto la gradazione desiderata, la ghiaccia è pronta. Consiglio di preparare colori molto intensi, perché poi unendoli allo zucchero schiariscono tanto. Preparo una ciotola, in questo caso in metallo ma va benissimo anche in plastica o una scatola di cartone. Fodero con un foglio in alluminio per evitare che si attacchi. Una volta cotto, tolgo dal fuoco, velocemente si versa la glassa reale, si mescola energicamente facendo attenzione a non scottarsi. Una volta sciolta bene la glassa, la si versa nella ciotola. Un po' esagerata nelle quantità, però come si vede si è gonfiata. Trascorsi 10-15 minuti il composto si è un po' raffreddato, quindi lo sformo e delicatamente tolgo l'alluminio. Una volta freddo lo zucchero roccioso è pronto. Faccio vedere l'interno.
Grazie, alla prossima ricetta, ciao!